Non si potrebbe, non bisogna tagliare Piuttosto va su, se non c'è casino vai giù un'altra volta e fai la salita all'alto Ah, ok Eh, non so se mica si abbiamo tempo Si, si, licenza All'alto Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, no, questi da calo no. Antisbandata. Stradale, stradale. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no.